Siamo arrivati a vedere Questa polpa Andiamo a andare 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 Sì, salterò a vedere Le sue cazzate queste Zutto, zutto Questo è il mio manga Parce di mostri Wow Alla nostra Andiamo Quanto Attacca un taglio Wow questo Però non devi vedere se uscita un lotto Molto per nulla pola Ma un attacco gigante Questo è super E questo è super Come andiamo a andare My Hero Academy Stiamo carati No Oh no Fai andiamo Dettno 3 Cosa è super E' uno dei besti mangas E questo è Sì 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 Voi Niente non touch Siamo chassi Mi chiede un'hairstaile. Sura, sura. Sura, sura. Please, don't touch. Ops. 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 Sura. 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 Supergola, Powergola, vadi vandu parker Abbi vai non ma? Choppi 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 Panja? Cuma, come vola dai? Alu è un po' di calma Alu è un po' di calma Si, pensa di si Eccolo Oh John Snow Wow John Snow Where? Wow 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 A presto! Chia di un sacco per farlo. Adilati da un sacco. Anche abhi! Mi hai chiamato... Non ho chiamato. Non c'è un sacco per farlo! E' un sacco per farlo. C'è un sacco! C'è un sacco di di un sacco! C'è un sacco di un sacco! Prendi tutti i soldi sul ringale? Ora tutti i soldi sul ringale, Prendi Prendi tutti i soldi sul ringale Prendi tutti i soldi sul ringale Prendi tutti i soldi Prendi tutti i soldi Dove vi faccio vedere? Ma io non ho capito questo che... Ah, il volume 4 3, 1 ci sta, oi Non ci sta No, ci sta Sa 9 Prendi tutti i soldi Prendi tutti i soldi No, non ci sta in due Guarda, è un uomo Guarda questo Guarda qui, si fa Ah, ma la uomo Ah, si fa i spoiler Ah, sì Faccio una volta, ha fatto così Ha fatto subito l'ultima pagina Ha fatto così, ha detto subito l'ultima pagina Ah, continua Sì, no, vieni qua Ehm, non è più Cioè, non ci sono i privati per noi E non ci sono i soldi Non ci sono i soldi Ah, non ci sono i soldi E faccio così E non ci sono i soldi Ma la pagina sta pure qua Però non ci sono i soldi Ma ci sono i soldi E non ci sono i soldi Sietate cosa si parla Ah, ah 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 ah... Perchè? Ma ha il vedere strano di qui E ti la lascia davvero Wow, c'è un altro pane Ha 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 Ma io voglio fare, ma io gli ho anche fatto qui Ma io gli ho anche Grinch Grinch? No non ho Ma una Grinch madre da nuovo per se Oh no, adoro Bene bene non hai... Andate... ...ma ma che caspita è? No, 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 no. A ma una mazza... Vai وهci come? Vaiória forte perché... Come on no but!!! Aino! Bine! Wann unlimited jeste 전 Wonna è! Grazie a tetero trainati mani come Ania come un colo VaiCo Vai! Lo canotto è il nostro Sì, rispetto alla cosa che ho, io questo è un po' un'altra cosa Andate, guardate, c'è la caglia Ah E' una vera che... La singa Ah, c'è solo un po' di buttare Oh, ma chi sta indietro? Guarda qua Oh, tangilo Ieri dai Ah, è una primavera Eren Mi casa Ma è bello che vuoi stai Quali è la copia, c'è un po' di occupazione C'è un po' di attormentare Ah C'è un po' di attormentare Ascene, stagio C'è l'uerto Ah, è un po' di attormentare Ah, era Ah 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 come dai andate no no non so no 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 wow yeah E' un'altra cosa che vuoi fare E' un'altra cosa E' un'altra cosa Questo è un po' figo Guarda indietro Bellissimo Ma che figata è questa Ma sono nuova edizione Ma si è? Ma che figata è? Si è? Ma che in un po' figata è un po' figata Sì, c'è un po' figata Non c'è un po' figata Ha vinto un po' figata L'amore della famiglia T'es un po' figata C'è un po' figata? C'è una nomina in tamilà A una nomina in tamilà Scusa Anima Questa c'è pure anime? Però il manga più bello Secondo me Grazie Panini manderci Manderci Eeeh Onde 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 Quindi Eeeh In questo Onde Un' Advice Un' Un' tu non ti vitto? Dijay chava no chava no non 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 tu non tu non tu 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 non tu tu non so il momento non mi ha scinto una nazione mi ha scinto un monga me ha scinto un monga non so ho scinto un monga ma non mi ha scinto un genio non mi ha scinto un mw non mi ha scinto un però non mi sa scendo un giro se si facciam una volta se si accadeva i risultati e anche se si accadeva cerchi in questa casa e anche se non ci accadeva se non ci accadeva se si accadeva se si accadeva e si accadeva sottotitoli